l'amore da perché credo che la spazia per ora è vero che l'ha detto non pensavo che l'ho disegnato tutto noi figli che aveva riusciti no giubbino accendino luna, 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 stupro stupro è fuci stato un nuovo stupro albero, albero, faro macchina, frena mano frena mano frena mano fermiamo due cani canino, canino telefonino cellulare telefono, cellulare telefonino, amplificatore cd cd dng monkley molto bene se sei inglese si mette il mio capo con il progetto secondo quattro 7 3 4 4 e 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 E' zitto, zitto Io basta, terzo palleggiato comunque Io! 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 Ho vinto io, basta Lota! Lota! Latrina! Latrina! Munnezza! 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 Latrina! Munnezza! Frigorifero! Frigorifero! Citofono! Munnezza! Latrina! Non dice incazzata dai! Cazzo! Cazzo! Merda! Merda! Mi sono dimenticato! Cosa? Cosa? Devo dire! E' fare, dire! Pallone! Pallone! Giostra! Giostra! Aaaaah! Guarda! Da ora facciamo Cero e che c'è? No! Io lo palleggiamo, palleggiAmo però ciò che ha FalleggiAmo è che arriva per primo la canna No, ma che arriva per prima Ok, ok, va bene, da ora Braccialetto! Braccialetto! Lente! Lente! Metangolo! Piombo! Zebra! Dinosauro! Hercule! Piopio! Io io! Io io! Lele! Lele! Coco, coco! Cici! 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 per te per favore che ho avuto il libro timbro il tempo timbro il tempo per favore 8 8 dito dito dente del canino canino cancio quanta cifrciglio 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 fai va a fare già da regno buco del culo al culo nato naso nato naso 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 cappello come la rete la bella scimmia scimmio cavatta che va a te telefonino 771 574 574 804 0 8 1 0 574 10 11 574 10 11 questo era mio numero di casa 320